Nel precedente video mi ero scordato di dire che per dimostrare la validità di una condizione necessaria e sufficiente, cioè di una doppia implicazione, occorre dimostrare che sia vera sia l'implicazione A implica B che l'implicazione B implica A, d'accordo? Che è l'implicazione inversa, cioè sia la diretta, l'implicazione diretta, che l'implicazione inversa. Quindi, se io dimostro che A implica B, d'accordo? E B implica A, va bene? Se io dimostro questo, automaticamente dimostro la doppia implicazione. A se e solo se B. Vi ricordo che abbiamo sfruttato questa equivalenza logica per andare a costruire la tavola di verità di A se e solo se B. Va bene? Stiamo parlando di dimostrazioni. Eccoci arrivati quindi al video inerente alle regole di dimostrazione diretta e indiretta. Partiamo con la dimostrazione diretta o catena di inferenze. D'accordo? Con la regola della catena di inferenze noi possiamo stabilire la verità di una proposizione chiamata T, tesi, mediante una serie di inferenze o deduzioni logiche a partire da una proposizione I chiamata ipotesi. Guardate lo schema. Lo schema è una sequenza di modus ponens, vero? I implica A e proposizione I come premesse, dal quale deduciamo logicamente, va bene, la conclusione A. I implica A e I premesse, A è la conclusione. Non appena abbiamo dedotto logicamente la conclusione A, cosa possiamo andare a fare? Possiamo proseguire con la deduzione. Se noi abbiamo le premesse A implica B e la proposizione A, possiamo dedurre logicamente la conclusione data dalla proposizione B. E così via. Possiamo andare avanti finché ci troviamo a poter usufruire di una premessa data da B implica la tesi, va bene, e la proposizione semplice B, dal quale deduciamo logicamente per il modus ponens la tesi T. Quindi dall'ipotesi I siamo arrivati a dedurre logicamente la tesi T tramite una catena di inferenze o di deduzioni logiche. Più brevemente questo percorso si rappresenta in questo modo, guardate, dalle implicazioni I implica A implica B e B implica la tesi, date come premesse, deduciamo logicamente l'implicazione ipotesi implica tesi. Oppure questa scrittura la possiamo rappresentare in orizzontale con la classica simbologia dei connettivi logici, I implica A implica B and B implica T, la tesi, dal quale si deduce logicamente, ho messo una frase sbagliata, ipotesi implica tesi. Va bene? Andiamo a fare un esempio, un classico esempio di catena di inferenze, di dimostrazione diretta o catena di inferenze. L'esempio è questo: dimostrare che se un numero m è divisibile per 9, allora questo stesso numero m è divisibile per 3. D'accordo? Lo vogliamo dimostrare tramite una catena di inferenze o di deduzioni logiche. Partendo quindi da quella che si chiama ipotesi, m è divisibile per 9. Va bene? E proseguendo per deduzioni. Guardate, prima premessa.
se m è divisibile per 9, allora m è rappresentabile come prodotto di 9 per n, quindi è un multiplo di 9, giusto? Se no non sarebbe divisibile per 9. Va bene? M divisibile per 9 è condizione sufficiente per avere m uguale 9 per n, tanto per dirne una, per ritornare un po' al ragionamento di prima, d'accordo? Questa prima premessa, and m divisibile per 9, la nostra ipotesi, guardate, questa prima premessa, I implica A, va bene, questa è rappresentabile come I implica A, and l'ipotesi I, da queste premesse deduciamo logicamente la conclusione A, cioè m è uguale a 9 per n, cioè m è un multiplo di 9, va bene? Scriviamo qui qua sotto perché ho idea che vi si veda poco, e scriviamo anche A qua sotto, lo cancelliamo da qua, va bene? Eccoci qua, d'accordo? Passiamo adesso alla seconda inferenza, alla seconda deduzione logica. Siamo arrivati a dedurre logicamente la nostra proposizione semplice A. Costruiamo la seconda deduzione logica. Se A implica B, no scusate, se abbiamo m uguale a 9 per n, quindi, va bene, se abbiamo la proposizione A, allora, proposizione B, m uguale, come possiamo dare 9? Come prodotto di 3 per 3. M uguale a 3 volte 3 per n. Va bene? Quindi abbiamo costruito la proposizione composta A implica B, che costituisce la prima premessa di questa deduzione logica. La seconda premessa è la proposizione che avevamo dedotto qua, la proposizione A, va bene? Eccola qui, m uguale a 9 per n, dal quale deduciamo logicamente m è uguale a 3, che moltiplica 3 per n, cioè deduciamo logicamente la proposizione B. Questa proposizione B mi va a costruire, lo scriviamo qua sotto, la premessa della terza deduzione logica. Se m è uguale a 3 che moltiplica 3n, allora m è divisibile per 3. Vedete, ok, che m è un multiplo di 3, ok? Quindi m è divisibile per 3. Qui abbiamo B implica la tesi T, alla quale andiamo ad assemblare la proposizione B come premessa, come seconda premessa. Quindi da questa premessa e da quest'altra premessa deduciamo logicamente che m è divisibile per 3. D'accordo? Quindi siamo andati praticamente a dedurre logicamente che l'ipotesi implica la tesi. M è divisibile per 9 implica m è divisibile per 3. D'accordo? Questa è la dimostrazione chiamata diretta o della catena di inferenze. Diamo una cancellata e andiamo a vedere come si struttura la dimostrazione indiretta. Questa mi serve, quindi non la cancello. La catena di inferenze la sfrutterò anche nella dimostrazione diretta. Quando abbiamo finito il shift per pulire la lavagna, prenderne uno di nuovo
Eccoci qua. Le dimostrazioni indirette. Faremo due esempi, due tecniche di dimostrazioni indirette. Va bene? Allora guardate, la regola della catena di inferenze, va bene, ci consente, a partire da un'ipotesi, di dimostrare la verità della tesi T mediante successive appunto inferenze. D'accordo? Questa è la dimostrazione diretta. Da queste premesse, I implica A, A implica B, B implica T, otteniamo la dimostrazione, scusate, deduciamo logicamente l'implicazione I implica T, va bene? Non sempre la dimostrazione diretta si dimostra efficace, spesso è più comodo ricorrere al metodo indiretto, che consente nel provare che è logicamente vera non la proposizione diretta I implica T, ma una proposizione equivalente ad essa. Questa è la proposizione diretta, ma se vi ricordate, in alcuni video fa, in un precedente contributo video, abbiamo detto che se è vera la proposizione diretta, è anche vero la sua controinversa o contronominale. Cioè not T implica not I. Va bene? Come esempio, andiamo a dimostrare un noto teorema di geometria piana. Se due rette tagliate da una trasversale formano due angoli alterni interni. Ecco, qua per comodità, va bene, li chiamiamo uguali, dai, proprio per un discorso di simbologia e non congruenti. Va bene, la congruenza significa sovrapponibilità, l'uguaglianza è un qualcosa di più stringente, va bene, ok? Formano due angoli alterni interni uguali. D'accordo? Supponiamo due angoli di 47 gradi, va bene? Un angolo alfa e un angolo beta di 47 gradi. Il nostro teorema è questo da dimostrare. Se due rette tagliate trasversali formano due angoli alterni interni uguali, ok? Questa è la nostra ipotesi I, va bene? D'accordo? Tesi T, le due rette sono parallele. Quindi i due angoli alterni interni li rappresentiamo con questo simbolo, le due rette parallele le chiamiamo A e B, le rappresentiamo con questo simbolo. Va bene? Quindi l'ipotesi è avere gli angoli alterni interni uguali, forniti da due rette tagliate da trasversale, va bene? La tesi è due rette sono parallele. Ci aiutiamo con un disegno, attenzione che i disegni dovremmo farne un paio. Questa è la retta A, questa è la retta B, questa è la nostra trasversale, va bene? E i due angoli alterni interni sono questi, alfa e beta, va bene? Questi due angoli, d'accordo? Molto bene. Se noi vogliamo dimostrare la verità di ipotesi implica tesi, passiamo attraverso la dimostrazione
della proposizione composta controinversa o contronominale, cioè la verità di not T, la negazione della tesi, implica la negazione dell'ipotesi. Quindi da alfa uguale a beta implica A parallela a B, guardate, questa è l'ipotesi, questa è la tesi, dobbiamo passare a che cosa? Alla negazione della tesi, che la indichiamo con una barretta sopra, implica negazione dell'ipotesi. Bene? Eccoci qua. D'accordo? Questa è not T e questa è not T, cioè la contronominale. Va bene? Cioè, se A e B non sono parallele, significa, ciò implica, che alfa e beta non sono uguali. Infatti, se le due rette non sono parallele, ok? Adesso possiamo cancellare qui per creare un po' di spazio. Se le due rette non sono parallele, significa che si intersecano, scusate, in un punto C. D'accordo? Se le due rette si intersecano in un punto C, questa è la mia retta A e questa è la mia retta B, va bene? La loro trasversale è questa, questo è alfa e questo è beta, d'accordo? Questi punti li chiamiamo A e questo punto lo chiamiamo B, come potevamo anche chiamarli qua per dovere di completezza, d'accordo? Quindi se andiamo a valutare il caso delle due rette non parallele tagliate nella trasversale, queste due rette si intersecano in un punto C perché non sono parallele, d'accordo? La trasversale forma comunque i due angoli alfa. Cosa osserviamo? Alfa e beta, che beta è un angolo interno al triangolo, va bene? Alfa invece è un angolo esterno al triangolo, va bene? Possiamo quindi partire con la nostra catena di deduzioni o catena di inferenze, proprio cominciando con questa prima deduzione. Quindi se A e B non sono parallele, abbiamo dedotto, d'accordo, che A e B si intersecano in C, nel punto C. Ma se A e B si intersecano nel punto C, cosa significa? Che ABC è un triangolo, vedete? Potete tranquillamente notarlo da qua. Quindi, seconda deduzione, A e B si intersecano in C, d'accordo? Deduciamo ABC è un triangolo. Studiamo la deduzione, va bene? D'accordo? Adesso, quindi, se ABC è un triangolo, cosa possiamo dire se ABC è un triangolo? Che l'angolo esterno alfa, lo vedremo anche come proprietà, questo angolo esterno alfa, va bene, è sempre maggiore dell'angolo interno beta, d'accordo? E lo vedremo come proprietà in geometria. Questo è qualcosa che attualmente non siamo costretti a sapere perché non ci siamo ancora arrivati,
è una proprietà che ci serve per poter andare a vedere come si struttura una dimostrazione indiretta. Quindi abbiamo che alfa è maggiore di beta, d'accordo? Ma se alfa è maggiore di beta, cosa abbiamo concluso? Abbiamo concluso che le due rette, scusate per il rumore, va bene? Abbiamo concluso che i due angoli non sono uguali. Va bene? Se alfa è maggiore di beta, questi due angoli non sono uguali. Guardate cosa abbiamo fatto. Siamo partiti dall'ipotesi not A parallelo a B, vedete? Not A parallelo a B, e siamo arrivati ad una tesi, ovvero sia stiamo dimostrando la controinversa. Siamo partiti dalla negazione della tesi, questa è not T, e siamo arrivati a che cosa? Alla negazione dell'ipotesi. Cosa deduciamo? Deduciamo logicamente proprio quello che volevamo. Deduciamo logicamente che not A parallelo a B implica alfa, not alfa uguale a beta. D'accordo? Ecco qua. Siamo riusciti a dimostrare il nostro teorema con una dimostrazione di tipo indiretto tramite la proposizione controinversa o contronominale. Va bene? Guardate cosa volevamo ottenere. Not I implica not I, scusate, l'abbiamo proprio ottenuto tramite questa catena di inferenze, proprio sfruttando quello che sapevamo. Un'altra tecnica, un altro metodo indiretto, di dimostrazione indiretto, è la dimostrazione per assurdo. Diamo una cancellata. La dimostrazione per assurdo è sì una tecnica di dimostrazione indiretta, ma ha una particolarità. Non arriviamo a dedurre logicamente l'implicazione not T implica not I, va bene? Quindi la proposizione controinversa della proposizione diretta, ipotesi implica tesi, va bene? Ma dalla negazione della tesi, d'accordo? Andiamo a, come dire, ad interrompere la dimostrazione quando andiamo ad implicare una proprietà, una proposizione che è in contraddizione con una proposizione precedentemente provata o accettata per vera. Va bene? Quindi noi da una negazione della tesi, da un not T, costruiamo una catena di deduzioni logiche o inferenze fino a che non andiamo a trovare, a dedurre logicamente una proposizione che sia in contraddizione con qualcosa che abbiamo precedentemente provato o accettato per vero, con una proposizione ritenuta vera. Va bene? Quindi la dimostrazione per assurdo, facciamo un esempio di una dimostrazione per assurdo. Quindi da not T, mettiamo giù due righe, va bene? Andiamo a trovare una proposizione, contraddizione, va bene?
con una proposizione ritenuta vera, quindi deduciamo logicamente che not T è falsa, da cui T è vera. E questo è il nostro obiettivo. Va bene? Il nostro obiettivo è dimostrare che la negazione di T è falsa, proprio perché va in contraddizione con una proposizione ritenuta vera. Va bene? Come esempio andiamo a dimostrare, per assurdo, che se due rette, teorema, A e B sono parallele ad una retta C, allora le due rette A e B sono parallele tra loro. D'accordo? Quindi scriviamo l'ipotesi, va bene? A parallelo a C and B parallelo a C, la tesi cosa sarà? A parallelo a B. Va bene? Dobbiamo anzitutto sottolineare quella che è una proposizione ritenuta vera, con la quale andremo a finire in contraddizione. La proposizione ritenuta vera non è nient'altro che l'assioma di Euclide. Cosa dice l'assioma di Euclide? Sull'unicità della parallela per un punto ad una retta data. Questo assioma di Euclide dice che se abbiamo una retta R data e un punto P non appartenente alla nostra retta, d'accordo? Esiste ed è unica una retta R' passante per P e parallela ad R. D'accordo? Quindi, dato una retta R e un punto P non appartenente ad essa, esiste ed è unica una retta R' parallela ad R e passante per P. Questa retta è unica. Assioma dell'unicità della parallela per un punto ad una retta data. Vedrete che finiremo in contraddizione con questa. Perché finiremo in contraddizione? Perché partiamo, con la dimostrazione per assurdo, negando la tesi. D'accordo? Quindi, da una negazione della tesi, da una not T, cioè A e B non sono parallele, d'accordo? Arriveremo adesso a un assurdo. Se le due rette A e B non sono parallele, d'accordo? Queste si intersecano in un punto C. Giusto? Le rette non sono parallele, allora prima o poi si intersecano in un punto C. Va bene? D'accordo? Ma allora, state ben attenti, in un punto P lo chiamiamo, non in un punto C, in un punto P, perché se no lo confondiamo con la retta C. Ok? Ma allora, dal punto P si potrebbero condurre due rette A e B parallele alla retta C. D'accordo? Lo abbiamo detto. Guardate l'ipotesi.
L'ipotesi è A parallele a C e B parallele a C. D'accordo? Se non fosse A parallele a B, quindi se le due rette si intersecassero per un punto, per questo punto P passerebbero due rette parallele a C, perché l'abbiamo detto per ipotesi. Ma questo che abbiamo appena trovato è in contraddizione con l'assioma di Euclide, che dice che data una retta C e un punto P non appartenente ad essa, la parallela alla retta C è unica, non sono due rette parallele. Va bene? Quindi dobbiamo concludere, qua non scriviamo più di tanto, dobbiamo concludere che la negazione di T è falsa. Quindi T è vera. La tesi è vera. Va bene? Cioè A deve essere parallela a B. D'accordo?